Suonare, la pista è quasi piena, questo è divertimento Fa bene la salute, fare del movimento E se qualcuno vuole può venire qui sotto Cantiamo tutti insieme questo bel motivetto La, la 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 Quel motivetto che fa la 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 Ma che bella serata, io mi sto divertendo Il merito è di chi si sta godendo il momento Lo so che prima o poi si spegneranno le luci Però io vedo che le facce sono felici Lo so che siete stanchi, lo sono pure io Ci avete messo l'anima e ce l'ho messo anch'io Ma prima di finire voi venite qui sotto Cantiamo tutti insieme questo bel motivetto La, la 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 Quel motivetto che fa la La, la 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 La, la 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 La, la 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 Grazie a tutti Grazie a tutti In collaborazione con Nima Spettacoli, agenzia teatrale ed organizzazione eventi San Polo Densa, Reggio Emilia Agenzia Viaggi Porto Franco di Sant'Ilario Densa in provincia di Reggio Emilia Concedetevi una pausa con Express La qualità in distribuzione automatica Ed eccoci qua anche stamattina Ragazzi buongiorno, non ragazzo Ragazzi buongiorno, buongiorno a tutti voi Come stai Coco? Buongiorno Ma io bene, tu tutto bene? Siamo agli sgoccioli No, è l'ultima direi È l'ultima diretta qui dal Delfino Beach Hotel Delfino Beach di Marsala La settimana è passata È andata molto bene come meteo se non sbaglio Tantissimo Sì, oggi un po' velato Però sempre caldo Temperature al top direi Ci hanno detto che a casa invece non è così Che cosa ci aspetta cara Coco a casa? Ci aspettano i termosifoni accesi Uh, che differenza Non mi sembra vero Sono già depressa Allora guarda, vado subito a preparare una bella canzone dedicata all'estate Cosa dici? Partiamo con una bella canzone dedicata all'estate da parte mia Con grazie musica dedicatissima a tutti gli amici che si stanno collegando su Nima Radio TV E tutti gli amici che ci ascoltano ovviamente dalle frequenze di Certo, 94.3 di Radio Nova Radio Nova E se trovo la canzone ve la metto su tranquillamente Eccola qua, grazie musica Perché sicuramente è stata anche grazie alla musica che quest'oggi, questa settimana Ci ha unito insieme ai nostri fans Certo Andiamo A quelli del sabato sera Cresciuti a pane e ballera A quelli dell'onda latina Bailando la salsa cubana A quelli del bug e del rock Un po' acciacati ma ancora doc 70, 80, 90 Dai che si canta Grazie musica Che ci mette le ali E ci fai ritrovare dentro mille canzoni Le nostre emozioni Grazie musica Per quello che ci dai Per un sogno perso e ritrovato Per l'amore che ci hai regalato Per un cuore ancora innamorato E canzoni dedicate a noi Ci piace ancora ballare E niente ci potrà fermare La musica è il solo motore Che tutti fa socializzare La musica non è virtuale È grande realtà Grazie musica Che ci mette le ali E ci fai ritrovare dentro mille canzoni Le nostre emozioni Grazie musica Per quello che ci dai Per un sogno perso e ritrovato Per l'amore che ci hai regalato Per un cuore ancora innamorato E canzoni dedicate a noi Per un sogno perso e ritrovato Per l'amore che ci hai regalato Per un cuore ancora innamorato Per un cuore ancora innamorato E canzoni dedicate a noi E con questo bel video ragazzi Ci porta un po' indietro nel tempo Tu non c'eri in quel viaggio Era al Salento 2018 A Marina di Pulsano Fantastico E avevo registrato questo videoclip Non avevo ancora la possibilità Di fare le dirette Sia su Facebook Che in televisione Come faremo dalle 13 in poi Su Vada Liscio Canale 78 E così mi divertivo Nel fare dei videoclip Invece adesso vi teniamo direttamente Compagnia Dalla bordo piscina Si, si sente l'acqua Non manca il nostro sponsor alle spalle Agenzia Viaggi Portofranco Con il quale faremo anche Una bella settimana a Dischia Tra poco vi parlerò anche Della possibilità di avere Un buono sconto Di 50 euro Vi spiego come funzionerà Intanto andiamo a salutare qualcuno Cara Si, certo Allora abbiamo un sacco di amici collegati Questo a noi fa molto piacere Perché vuol dire che è continuata a seguirci Allora abbiamo la nostra amica Come sempre Roberta Bertinelli Che dice Buongiorno carissimi Nicola e Monica Buon lunedì Ben ritrovati Buon proseguimento di vacanza Un abbraccio grandissimo Roberta e Riccardo Anche noi Ciao carissimi Ti abbracciamo forte Poi abbiamo altri amici collegati Guido Vecchi Che sta guardando Franco Musiari E Michele Gandolfi Che sta guardando Luca Vitali Che è qua Che dice Ci sono e ci sono Anche lui Dove sei Luca Dove sei? È qua con noi Ed è collegato Bene mi fa piacere Grande Luca Grazie per il tuo supporto Andiamo in musica Se sentite urlare Non succede niente Stanno facendo soltanto Una partita a calcio Stanno giocando a calcio E ormai è diventato un Ricchi Ha fatto venire la voglia a tutti quanti Ecco Andiamo con una bella canzone di Elena Camarone Tra poco arriveremo anche a dedicare una canzone A nostra Viola Che ci ha telefonato Non manca mai No Ma intanto Elena Camarone con Grande Eccola qua Ci sono amori che lasciano segno Per chi ha coraggio Per chi forse è degno Ora che il resto non ha più valore L'amore vive anche sopra il dolore Io l'ho tenuto nascosto qui dentro di me Chissà perché Credevo fosse soltanto una goccia Ma c'è un mare in me Grande Sapessi quanto è grande Io della vita è importante Lo sento veramente dentro me Grande Io non credevo Grande Un vero amore Per sempre Lo sento veramente dentro me Come è difficile dir se ti amo L'amore grida per farsi sentire Ma basterebbe anche un filo di voce Per dire tutto in due sole parole Non ho capito Non ho capito l'amore che avevo per te Chissà perché Chissà perché Ieri sembrava una goccia Ed invece ora c'è Un mare in me Grande Grande Sapessi quanto è grande Più della vita è importante Lo sento veramente dentro me Grande Io non credevo Grande Un vero amore per sempre Lo sento veramente dentro me Più della vita è importante E lo sento veramente dentro me Il vero amore è grande Grande, grande come è stata questa, è bellissima, è bellissima, la volevi imparare dopo? Sì, la so, quando vuoi la faccio, sono un po' stanco perché abbiamo fatto tardi, ieri sera è una bella serata, poi si parla tanto, poi si parla tanto, ma ieri sera abbiamo cantato tante belle canzoni, anzi l'amica Clotilde sulla pagina di Agenzia Portofranco ha postato qualche canzone, adesso noi la condivideremo e poi quando tornerò a casa domani pomeriggio, appena un attimo, preparerò gli altri video perché adesso non ha detto, adesso tra poco faremo vedere la restante parte di Favignana, anzi no, qua l'abbiamo già fatta vedere, è vero, è sul 78 che mancava l'ultima parte. Siamo fatta vedere tutta, stiamo facendo un po' di confusione. Ragazzi, sembra di essere arrivata comunque da due settimane, da un mese, abbiamo vissuto intensamente questa settimana, poi ci sono stati tornado, mica tornado, tempeste che hanno portato via spiaggia, poi è arrivata la signora Possidonia che si è piantata lì. Sì, però da quando siamo qua noi ci è sempre stato bello, prima c'è stato. Però durante la notte qualche mareggiata è arrivato e ogni tanto si è ingrossato un po' il mare. Ma va bene così, andiamo avanti, abbiamo salutato, ho visto che era collegato, l'amico Antonio Albano, Antonio hai visto la foto che ti ho mandato di mia e di Claudio, in cui è di San Vito, Lo Capo, una bella escursione anche quella, una giornata, sembrava di essere, allora viene presentato come le Maldive della Sicilia ed effettivamente è così. È vero, veramente, sì sì sì, proprio un mare splendido, sembrava una piscina, un colore spettacolare e poi calmo tra l'altro, abbiamo avuto la fortuna proprio di avere il mare calmissimo e insomma beato chi abita qua, altro che... Beh sai, tornare comunque a 10 gradi non è così semplice, ci abitueremo anche se poi dopo la nostra routine comunque poi ci fa perdere... Beh certo, però insomma il mare, la vista sul mare è sempre una bella... Allora andiamo a salutare l'amica Viola di Alba Adriatica che ci ha telefonato e richiede sempre la nostra canzone. Dopo, anzi no subito, parto col primo appuntamento perché sappiamo già da qualche news su Facebook che mercoledì dovrebbe entrare in vigore il nuovo DPCM che dovrebbe limitare l'apertura dei bar, ristoranti alle ore 23, spero 23 almeno non le 22 perché sennò è veramente un disastro. Noi sabato sera siamo in quei die dell'antica tenuta Santa Teresa e vi faccio vedere la slide, vi aggiorneremo ragazzi in base a cosa succederà con questo DPCM, magari essendo sabato noi potremo anticipare, tipo la cena alle 8, noi mangiamo un po' prima... E poi ha letto allora delle galline... Ecco, 8 e mezza, partiamo alle 23, chiudiamo la serata, però la serata la si fa... Ragazzi dobbiamo sempre trovare un escamotasco perché qua ci si mette... Assolutamente, assolutamente... Andiamo con la slide ed eccola qua in sovraimpressione, serate d'autunno, sabato 10 ottobre alla antica tenuta Santa Teresa di Parma, strada Beneceto 26. Info e prenotazioni al 348 24 91 140 o 05 21 46 25 78. Ecco il menù, succulento, pappardelle di pasta fresca con porri e porcini, brasato di manzo al gutturnio con polentina morbida, saccottino alle mele con salsa inglese, acqua, vino e caffè 30 euro compreso lo spettacolo. Ovviamente musica d'ascolto con Nicola Marchese e Monica. E' il nostro mitico Maio. Ciao Maio, ciao. Ecco qua che arriva la canzone dedicatissima a Viola di Alba Adriatica, Incessantemente. Sì, lei dice che la carica questa canzone, l'ascolta sempre e le piace tantissimo. A noi ci fa tanto piacere Viola, tutta per te. E te la dedichiamo. Incessantemente Sei nella mia mente Prepotentemente Dentro in ogni istante Insistentemente Sei nell'aria L'universo che si espande Un fuoco che si accende Incessantemente Incessantemente Io ti porto dove tutto e quasi niente Come un'anima che danza ma non sente Ci nasconderemo dove la realtà Non ci troverà Boga su gali di foglie Con orani d'immenso Nel vento che scioglie La presa di due mani Che stanno tremando E adesso ci sei tu E adesso ci sei tu Incessantemente E tu Incessantemente Sai parlare Ma in un modo Differente Quando il viaggio poi Diventerà stenuante Di un volo mio radente Tu mi prenderai Mi soccorrerai Incessantemente Come l'acqua che scorrendo Cambia il monte Come una notte In autostrada A luci spente Ci nasconderemo Dove la realtà Non ci troverà Non ci troverà Vola su gali di foglie Con orani d'immenso Nel vento che scioglie La presa di due mani Che stanno tremando E adesso ci sei tu E adesso ci sei tu Incessantemente Ma sei dovunque sei In ogni mia follia Ma sei dovunque sei In ogni fantasia Ma sei dovunque sei Nel corpo e nella mente E per sempre resterai Incessantemente Vola su mari In tempesta Due mani su un timone In un mare In burrasca La terra Cala Nebbia Di un'isola Versa Quell'isola sei tu Quell'isola sei tu Incessantemente tu E adesso ci sei tu Incessantemente tu E adesso ci sei tu Incessantemente Bertolino Abbigliamento Dal 28 settembre Liquida e chiude Sconti fino al 70% Abbigliamento uomo Donna Estivo ed invernale Aperto anche la domenica Lo trovi a San Polo Densa Reggio Emilia Via Granci 21 Barabì Telefono 0522 873659 Prendimi la mano Signorina Che l'orchestra suona già In viaggio con Nima E Agenzia Viaggi Portofranco Ti portano ad Ischia Dall'8 al 15 novembre Presso l'hotel Terme San Lorenzo Pensione completa Viaggio in pulma Gran Turismo Quota individuale 540 euro a persona Serate musicali e dirette radio televisive Con Nicola Marchese e Monica Per info e prenotazioni Agenzia Viaggi Portofranco di Sant'Ilario Densa Reggio Emilia Telefono 0522 9020 54 9020 19 Ehi non hai ancora prenotato? Falegnameria Colombo Tutto su misura Esperienza trentennale Nella fabbricazione e vendita Di mobili su misura Dalle cucine Alle camere da letto Dagli armadi Alle librerie Mobili per nicchie Mensole Complementi d'arredo E tanto altro Falegnameria Colombo Con sede a Via Rolo In via Boiardo 20 Telefono 349 69 24 903 Concedetevi una pausa con Express La qualità in distribuzione automatica Distributori di bevande calde e fredde Snack Area break Prodotti complementari Disponibile Caffè in capsule Express Via Dominzoni 110 Aga Tatico di Reggio Emilia Telefono 0522 672392 Oppure numero verde 800 911 770 Vuoi imparare o perfezionare il tuo ballo? Affidati all'esperienza e professionalità Di chi da vent'anni prepara coppie per la balera Esibizioni e competizioni La M Dance propone corsi collettivi di ballo liscio a Collecchio, Felegara e Basilica Nova Inoltre allenamenti collettivi il giovedì per il liscio e il martedì e venerdì per le danze standard Corsi di Pilates a partire da martedì 29 settembre ore 20 La sede è in via Repubblica 61 a Felegara in provincia di Parma Il telefono 347 43 39 108 Oppure 348 5802 090 Antica tenuta Santa Teresa Ristorante alla carta e location per eventi e cerimonie Ti invita a degustare la prestigiosa cantina con più di 100 etichette tra italianità e tradizione Ed assaggiare le specialità dello chef Paolo Dall'Asta ed il suo staff nell'ampio porticato estivo La famiglia Ferrari vi invita a provare il calore e la professionalità di 20 anni di esperienza Per prenotazioni il numero è 0521 46 25 78 Oppure 348 24 91 140 Per la tua pubblicità nel NEMASHO LIVE Contattaci al 393 19 12 091 Eccoci qua, siamo rientrati, c'è stato un piccolo stop incessantemente Siamo rimasti bloccati così ma abbiamo risolto il problema Continuiamo a salutare tutti coloro che si stanno collegando E vado a leggere un bel Ecco chi è la Lella, Gabriella Bocchi, Lella e Flavio Vi augurano buon proseguimento di vacanza Un abbraccio a Claudio e Stefania Ho capito, erano i compagni di merenda in Kenya Ah, è capito Adesso sì, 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 sì Ragazzi, buon proseguimento, ormai è finita Si, beh dai, si può vivere intensamente la giornata di oggi Ecco, incessantemente Intensamente, cercheremo di assaporare ogni singolo Vedi, vedi che sta uscendo un bel sogno Esatto, esatto, basta richiederlo Comunque rimanete collegati fino alle 14 Perché sempre su Facebook, Nima Radio TV Ma invece per quanto riguarda la televisione Arriveremo su canale 78 dalle ore 13 su Vado a Liscio Certo, mi raccomando Allora abbiamo parlato, Cocò, del 10 di ottobre Ma l'11 d'ottobre Siamo impegnati in que di panocchia Esatto, sì In un ottimo pranzo dove al circolo il ciclone Eccolo qua, domenica 11 ottobre Pranzo di fine estate Un po' una fine estate avanzata Intrattenimento musicale con Nicola Marchese e Monica in questo caso Il menù comprende risotto, zucca e salsicce Rotolato di vitello con patate al forno Dolce, acqua, caffè e amaro compresi 25 euro vino escluso Massimo 80 posti Prenotazione entro giovedì 8 di ottobre In caso di maltempo verrà annullata Presso comunque il ciclone ore 12.30 Per essere più chiari È un po' dove abbiamo fatto la serata il 10 di agosto Sì, la notte di San Lorenzo La notte di San Lorenzo Ci siamo divertiti All'epoca si poteva ballare In questo caso canteremo un po' di canzoni E vedremo come fa revolvere un po' la situazione Comunque essendo un pranzo non ci saranno problemi di orari No, assolutamente Finale 19 sicuramente Possiamo stare lì fino alle 23 Anche fino alle 23 così recuperiamo il giorno prima Andiamo in musica Cosa dici? Ci ascoltiamo Roberta Cappelletti? Ma sì La bottega Dai che abbiamo bisogno di una bella carica Cara Roberta Sono tornata al mio paesello Quello della mia gioventù Certo è cambiato ma è ancora quello Che io non scorderò mai più La vecchia piazza della chiesa Dove ho conosciuto te E' però chiusa la bottega Quanti ricordi dentro me Nella bottega di una volta C'era poco quasi niente Ma andava tutta lì la gente Nella bottega di una volta Si segnavano le spese E si pagava fuori a fine vese Nella bottega di una volta Nella bottega di una volta Il latte fresco tu trovavi Il pane caldo e i bomboloni Non c'era il vino nei cartoni E l'acqua da città Non era nella plastica Certo le vecchie tradizioni Non sono più in auge Ma hanno lasciato nella mente Quel dolce senso di bellità Quei bei panini col salame Quello nostrano, quello chic Le caramelle dentro il vetro E poi la penna quella pic Nella bottega di una volta C'era poco quasi niente Ma andava tutta lì la gente Nella bottega di una volta Si segnavano le spese E si pagava fuori a fine vese Nella bottega di una volta Il latte fresco tu trovavi Il pane caldo e i bomboloni Non c'era il vino nei cartoni E l'acqua da città Non era nella plastica Trovavi l'uva fresca appena colta Nella bottega di una volta Trovavi l'uva fresca appena colta Nella bottega di una volta Trovavi l'uva fresca appena colta Eh me la ricordo io la bottega di una volta Anch'io sai Me lo ricordo Quando eravamo in Calabria Mio padre e mia madre Gestivano la bottega alimentare Ed effettivamente la gente Faceva spesa E segnava per poi pagare a fine mese Il problema è che poi a fine mese Andavano a far spesa al supermercato E il pagamento dell'arretrato Ogni tanto saltava Ecco capiscono come funzionava Allora è meglio Non andava bene Non andava bene Sono meglio le catene di supermercati Esatto Assolutamente Con la cassa davanti Tu fai blup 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 Paghi la tua spesa E siamo sicuri che tutto venga E non si segna niente a fine mese Allora abbiamo parlato dei nostri appuntamenti Sabato 10 ottobre In quei di Antica Tenuta Santa Teresa Domenica 11 ottobre A pranzo a Panocchia Al circolo Il ciclone Il 17 Che a questo punto dobbiamo vedere un po' Come andrà a finire la situazione Eh sì, infatti Che non sia il caso Il nostro compleanno Il dodicesimo compleanno dell'orchestra A spostarlo Alla domenica 18 Sì, certo No, guarda che è veramente una cosa Siamo arrivati a dei livelli Eh sì, perché comunque Di solito si parte alle 9 e mezza A parco Tegge Dover piantare lì alle 23 È vero che essendo Tutto netto Essendo una giornata Una serata comunque d'ascolto Oltre la mezzanotte Mezzanotte e mezza Magari non si andava Ovviamente non fino alle 2 Come col ballo Però Anche interrompere alle 23 Non è bellissimo Sì, ma poi non ci vede un senso Comunque vabbè È un'idea mia No, non capisco il senso dell'orario Ma tu vedi un senso a tutto ciò No Come sta andando avanti la situazione No Chi lo sa La vita comunque ragazzi È fatta a scale C'è chi scende E c'è chi sale Noi stiamo lì Non prendo l'ascensore Non prendo l'ascensore Che è meglio Arriva Patrizia Ceccarelli Questa è bella Dell'ascensore Che è un po' più comodo È la Danimo's Band Tutta per voi Ci sono giorni belli Di vento tra i capelli Che sembra di volare un metro dalla terra Un canto di stornelli Due salti tra i ruscelli Un fuoco, quattro amici Una chitarra Ma poi Proprio sul più bello Vien' giù la pioggia E non hai l'ombrello Succederà lo sai Che un po' ti bagnerai Ma poi Poi ti asciugherai La vita è fatta a scale Di zucchero e di sale Salire troppo in fretta Può far male Gradino su gradino Noi sempre più lontano Puoi scendere Prendendosi per mano La vita è fatta a scale Chi scende Chi le sale Lanciarsi in alta lena Contro il sole Amara come tiene Dolcissima di miele La vita è fatta a scale Voglio viverla così Su, su, su Giù, giù, giù Su, su, su Giù, giù, giù Profumi di montagna Di bosco e di castagna Odor di pane caldo Cotto sulla legna In tasca le tue carte Nell'altro il tuo destino Con un sorriso Un buon bicchier di vino Ma poi Quando si fa dura E i veri duri Cominciano a giocare Su, scenderà Vedrai Che un po' ti perderai Ma poi Poi ti ritroverai La vita è fatta a scale Di zucchero e di sale Salire troppo in fretta Può far male Gradino su gradino Non sempre più lontano Può scendere Prendendosi per mano La vita è fatta a scale Chi scende Chi le sale Lanciarsi in altra nera Contro il sole Amara come fiele Tocchissima di piele La vita è fatta a scale Voglio viverla così Su, su, su Giù, giù, giù La vita è fatta a scale Voglio viverla così Su, su, su Giù, giù, giù Su, su, su Giù, giù, giù La vita è fatta a scale Voglio viverla così Su, su, su Giù, giù, giù La vita è fatta a scale Voglio Viverla così Bertolino Abbigliamento Dal 28 settembre Liquida e chiude Sconti fino al 70% Abbigliamento uomo, donna Estivo ed invernale Aperto anche la domenica Lo trovi a San Polo Densa, Reggio Emilia Via Granci 21 Barabì Telefono 0522 873659 In viaggio con Nima E Agenzia Viaggi Portofranco Ti portano ad Ischia Dall'8 al 15 novembre Presso l'hotel Terme San Lorenzo Pensione completa Viaggio in pulma Gran Turismo Quota individuale 540 euro a persona Serate musicali e dirette radio televisive Con Nicola Marchese e Monica Per info e prenotazioni Agenzia Viaggi Portofranco Di Sant'Ilario d'Enza Reggio Emilia Telefono 0522 9020 54 9020 19 Ehi, non hai ancora prenotato? Falegnameria Colombo Tutto su misura Esperienza trentennale Nella fabbricazione e vendita Di mobili su misura Dalle cucine alle camere da letto Dagli armadi alle librerie Mobili per nicchie Mensole Complementi d'arredo E tanto altro Falegnameria Colombo Con sede a Via Rolo In via Boiardo 20 Telefono 349 69 24 903 Concedetevi una pausa con Express La qualità in distribuzione automatica Distributori di bevande calde e fredde Snack Area break Prodotti complementari Disponibile Caffè in capsule Express Via Dominzoni 110 Agattatico di Reggio Emilia Telefono 0522 67 23 92 Oppure numero verde 800 911 770 Vuoi imparare o perfezionare il tuo ballo? Affidati all'esperienza e professionalità Di chi da vent'anni prepara coppie per la balera Esibizioni e competizioni La M Dance propone corsi collettivi di ballo liscio a Collecchio, Felegara e Basilica Nova Inoltre allenamenti collettivi il giovedì per il liscio e il martedì e venerdì per le danze standard Corsi di Pilates a partire da martedì 29 settembre ore 20 La sede è in via Repubblica 61 a Felegara in provincia di Parma Il telefono 347 43 39 108 Oppure 348 5802 090 Antica tenuta Santa Teresa Ristorante alla carta e location per eventi e cerimonie Ti invita a degustare la prestigiosa cantina con più di 100 etichette tra italianità e tradizione Ed assaggiare le specialità dello chef Paolo Dall'Asta ed il suo staff nell'ampio porticato estivo La famiglia Ferrari vi invita a provare il calore e la professionalità di vent'anni di esperienza Per prenotazioni il numero è 0521 46 25 78 Oppure 348 24 91 140 Per la tua pubblicità nel Neemash Live contattaci al 393 19 12 091 La vita è fatta a scale Ho ancora in mente il discorso dell'ascensore Ogni tanto mi fa ridere A volte ci vorrebbe davvero l'ascensore Esatto, guardiamo un po' com'è la situazione in piscina Vedo soltanto una testolina Una testolina bianna riccia Che si muove E la nostra cinzia Sì, poi c'è anche la Manu C'è la Manu, Kiki Poi c'è Kiki che fa su e giù Questa mattina non vogliono saperne per fare acqua gym Anzi no No, c'è Mauri che sta entrando Guarda, stanno entrando tutti adesso Piano piano si stanno un po' organizzando Organizzando, questo mi fa molto piacere Tra poco vi porteremo anche a curiosare un po' in una sfida a ping pong Perché voglio vedere che cosa succede Prima calcetto, ora ping pong Esatto, esatto Andiamo avanti In musica avevo preparato questa bella canzone dell'orchestra Sorriso E arriva, morirò per te È ovvio, se non prendo l'ascensore Meglio vivere però Ma se non prendo l'ascensore afforo di fare le scale Se va all'altro mondo Di cosa parla il cuore? L'ho capito Di questo amore mio per te infinito Dai provocanti tuoi semplici baci Mi sono accorta assai che tu mi piaci Ed è per questo che una serenata sotto la luna stregata Io canto per te Morirò, morirò per te Per questo grande amore Che mi ha sconvolto il cuore Da quando sei con me Morirò, morirò per te Se non ci sarà il sole Risplenderà l'amore Ora è sempre qui per voi Tra le tue forti braccia c'è passione E se mi stringi perdo la ragione Soltanto tu il mio cuore sai rubare Da questo sogno non farmi svegliare Ed è per questo che una serenata sotto la luna stregata Io canto per te Morirò, morirò per te Per questo grande amore Che mi ha sconvolto il cuore Da quando sei con me Morirò, morirò per te Se non ci sarà il sole Risplenderà l'amore Ora è sempre qui per noi Morirò, morirò per te Per questo grande amore Che mi ha sconvolto il cuore Da quando sei con me Morirò, morirò per te Se non ci sarà il sole Risplenderà l'amore Ora è sempre qui per noi Risplenderà l'amore Ora è sempre qui per noi E voilà, morirò, morirò per te Ma è meglio vivere, hai ragione Cara Cocò Vado a selezionare già la canzone successiva Dal titolo Portami Fortuna di Daniele Cordani Ma prima vi dobbiamo far vedere Un match che si sta disputando Oddio cos'è successo? Abbiamo perso un giocatore C'è soltanto Biagio Biagio saluta Danilo salutate Sono troppo concentrati In questa partita di ping pong Chi stava vincendo? Non lo so Comunque questa è un'altra attività È un'altra attività Dell'albergo Dell'hotel Saluta, salutate, salutate Eccoli lì Adesso l'hanno visto Va bene ragazzi Qua è puro divertimento Purtroppo è l'ultima giornata Perché poi domani noi verso le 11 Col pulma partiremo per l'aeroporto Sì Ma Alle 15 Alle 15 qualcosa Arriveremo alle 17 qualcosa Tempo di fare la lavatrice Poi mangeremo qualcosa Poi Stendere i panni Stendere i panni Poi si andrà a letto E poi il giorno dopo Saremo Si lavora Io sarò in studio E tu invece Essendo mercoledì Non ti collegherai neanche Perché torni al lavoro No perché la mattina lavoro E ci collegheremo magari In videochiamata Giovedì E venerdì Tornerai in studio Dai Ti ho fatto già la settimana Anche proprio sabato e domenica Siamo a cantare Sono già posto A posto Caro Pietro Abbiamo sistemato tutta la settimana Della nostra Cocò Sicuramente ti sarà mancata Ma Quando torna Sarà tutta tua Eh certo Portami fortuna Daniele Cordani Una Sotto il sole Sotto la luna Io ti tengo strata Fino alla mattina Poi ti seguo Senza pace Puoi sentire come grida La mia voce Sei mio sole Lei è mia luna Fuoco vivo Sulla pelle Fino a sera Se ti guardo ancora Il vento tace Se ti cuore grida Più della mia voce Lento Balli al centro del mondo Con il tuo movimento Sei folle Tormento Io muoio per te Tu mi guardi Mi accendo Vivo sopra Il tuo tempo Con il tuo movimento Io fuoco di vento E brucio per te Portami fortuna Mia bella luna Per questo amore Grande come il mare Mi fa impazzire Mi fa volare Mi fa sognare Di rifar l'amore Sei la fortuna Mia bella luna Per questo amore Grande come il mare Mi fa impazzire Mi fa volare Mi fa sognare Di rifar l'amore Con il sole Con la luna Questa notte come te Non c'è nessuna Ora dimmi Che mi ami Ma tu fuggi Balli al centro del mondo Con il tuo movimento Sei folle Tormento Io muoio per te Tu mi guardi Mi accendo Vivo sopra Il tuo tempo Con il tuo movimento Io fuoco Di vento E brucio per te Portami fortuna Mia bella luna Per questo amore Grande come il mare Mi fa impazzire Mi fa volare Mi fa sognare Di rifar l'amore Sei la fortuna Mia bella luna Per questo amore Grande come il mare Mi fa impazzire Mi fa volare Mi fa sognare Di rifar l'amore Prendi il mio cuore C'è tutto l'amore Che non riesco a dire Prova a sentire L'amore non è vero Se lo fa soffrire Portami fortuna Mia bella luna Per questo amore Grande come il mare Mi fa impazzire Mi fa volare Mi fa sognare Di rifar l'amore C'è la fortuna Mia bella luna Per questo amore Grande come il mare Mi fa impazzire Mi fa volare Mi fa sognare Di rifar l'amore E guala Siamo rientrati amici Ma noi vogliamo farvi vedere Ancora di più Che cosa sta succedendo Dietro le nostre spalle Qualcosa si intravede Ma non come Con la prossima immagine Guardate Oh Ecco qua Guardate un po' Quante belle cose Quante belle cose Stanno facendo Acqua gym Sì Hanno una trainer Decizione La nostra cizia Mi dispiace che tu Non lo possa fare Perché sei qua In colla Allora Lasciami il microfono Faccio acqua gym con te Lasciami il microfono E vai No Voglio dire Scusi Ma perché ti Perdi tutti questi momenti Non è vero Non è vero No No Coccon Anonimo show Allora Vedo che si stanno Dando da fare Questo mi fa molto piacere Stanno contando Ieri c'era l'istruttrice Oggi non c'è Allora ne approfittiamo Perché c'è la nostra cinzia Che di solito Lei va a fare acqua gym A casa Sì E lo sta insegnando Anche a Maurizio Io non ho mai visto Maurizio All'interno della piscina Fare così tanto movimento Comunque L'amore fa miracoli L'amore fa miracoli Questo è proprio vero Dai Andiamo avanti Che cosa abbiamo preparato Ecco In questo caso Mi viene da dire Che stanno facendo movimento E allo stesso tempo Stanno soffriendo Ecco qua che arriva Il brano di Gianmarco Bavotti Ce lo facciamo stare Ce lo facciamo stare Eccolo qui Sento già che mi sto perdendo Nei tuoi occhi di mare blu Più ci penso E più mi tormento Dentro il vuoto Io cado giù Stanno facendo un po' di Il mio cuore ti sta cercando Batte forte solo per te Il profumo della tua pelle È ancora vivo qui su di me Perché questa notte non sei con me Sto soffrendo pensando a te E vorrei che tu fossi qui con me Mio amor, io vivo di te, mio amor Sei dentro di me, mio amor Ma ad un'ora non sei con me Soffrendo, nella cama solo estoy Soffrendo, nella notte che io sto Muriendo, muriendo por ti Soffrendo, la locura della mia vita Soffrendo, il mio cuore sta muriendo Muriendo, muriendo por ti Soffrendo, muriendo, muriendo por ti Soffrendo, soffrendo, muriendo por ti Muriendo, muriendo por ti Soffrendo, soffrendo por ti Soffrendo, soffrendo, allo stesso tempo Veloce, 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 veloce Un bel saluto veloce Fantastici, fantastici Bene, bene, bene Noi andiamo avanti perché ormai manca un quarto d'ora Dopo vi daremo l'appuntamento Anzi, ve lo vediamo già Sì Dopo li vogliamo tutti qua Esatto Andiamo con un altro bel brano Questa è una novità Dal primo di ottobre è uscito Arena Now we are free Pietro Galassi Bella Una canzone strumentale che ripercorre tutti i successi Dei colossal cinematografici Speriamo che il titolo possa essere di buon auspicio Sì, sarebbe anche ora Stanno già parlando che la mascherina la porteremo fino alla prossima primavera Caro Cocon Io intanto spero che mercoledì non passi questo ok per il discorso delle 23 nei ristoranti Anche perché si stiamo facendo un mazzo tanto per cercare di saltarci fuori Poi dopo se ci chiudono ulteriormente Ci fanno arrampicare sugli specchi Esatto, diventa veramente problematico Un ultimo sguardo in piscina Guardate un po' Come vanno avanti Però ieri erano di più Eh ma si vede che battono un po' la fiata Eh sono stanchi Poi ieri abbiamo fatto tanto sport Perché c'era l'animazione qua nel villaggio E qui abbiamo fatto dalla mattina alla sera proprio tante attività Avete fatto Avete fatto Siete partite con la meditazione Il sveglio muscolare Il sveglio muscolare con la meditazione La zumba La zumba e poi il Il fitness qua E quindi insomma è bella movimentata tra l'altro perché c'era un'insegnante molto molto brava e competente E quindi abbiamo fatto tanto movimento Quindi oggi magari qualcuno è un po' stato Esatto Andiamo in arena Andiamo Vai Pietro Galassi per voi Andiamo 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti